Tommaso da Modena e le storie di Sant'Orsola. Il ciclo di affreschi con le storie di Sant'Orsola, oggi conservati nel Museo Civico di Treviso, decorava la cappella dedicata alla santa nella chiesa agostiniana di Santa Margherita, dove fu scoperto sotto uno strato d'intonaco alla fine dell'Ottocento. Rappresenta il capolavoro di Tommaso da Modena che, mescolando realismo giottesco ed eleganze gotiche, vi racconta la novella della Santa Bretone, promessa sposa del re d'Inghilterra e martirizzata insieme alle sue compagne. Mancando di schemi iconografici precedenti, il pittore si affida alla sola lettura del testo di Jacopo da Varazza, che illustra fedelmente con lo stile di un racconto borghese. La tabolotta si schiarisce in una gioiosa fantasia cromatica, la pennellata si fa rapidissima. Incerte costruzioni architettoniche incorniciano la scena, spesso assumendo l'aspetto di piatti scenari. Il pittore inserisce in ogni episodio personaggi elegantemente abbigliati che sembrano non partecipare all'avvenimento, ma commentarlo attraverso diverse reazioni psicologiche. Tale contorno chiassoso viene meno solo nelle ultime scene, affinché l'attenzione dell'osservatore possa concentrarsi sul dramma concitato del martirio, sul fragore delle spade e il lamento delle vittime. Giusto de Menabuoi nel battistero di Padova. La decorazione del battistero di Padova fu commissionata a Giusto de Menabuoi dalla moglie di Francesco I da Carrara, che voleva adibirlo a mausoleo di famiglia. Il programma teologico si propone di illustrare tutta la storia sacra dell'universo, a iniziare dal libro della Genesi sino a quello dell'Apocalisse, culminante con l'immagine del paradiso nella cupola. Qui Cristo appare all'interno di una grande mandorla, circondato da angeli e santi disposti in scani lungo cerchi concentrici. La composizione mostra caratteri arcaici e appare caratterizzata dall'immota staticità delle figure e dalla ricchezza dei timbri cromatici. Diverso è lo stile delle storie dell'Antico Testamento, che si ispirano ai mosaici dell'atrio di San Marco, recuperando addirittura i fondi oro, figurette piccole e guizzanti. Si dispongono all'interno di ampi paesaggi, ricchi di notazioni naturalistiche nella resa degli animali e delle piante. L'educazione giottesca del pittore, che, benché fiorentino, si ferma a Milano, risulta più evidente negli affreschi delle pareti, dove si succedono episodi della storia di Cristo e di San Giovanni Battista, inseriti all'interno di solide costruzioni architettoniche sobriamente decorate. Le composizioni appaiono affollate, ma i personaggi presentano una salda volumetria e una maestosa gravità nel gestire. Fra queste si distinguono figure elegantemente abbigliate, che sembrano assistere agli avvenimenti invece che partecipare. Jacopo Avanzi nella cappella di San Giacomo. Già reputato da Giorgio Vasari uno dei pittori più grandi del Trecento bolognese, Jacopo Avanzi è ancora oggi una personalità misteriosa, anche perché è stato più volte confuso o identificato con altri artisti.
Il corpus della sua opera certo annovera comunque alcuni capolavori quali le miniature a grisailla in un manoscritto della Tebaide di Stazio conservato a Dublino, che forse rievocano i perduti affreschi d'analogo soggetto che l'artista eseguì nella Reggia Carrarese di Padova e soprattutto 5 lunette pure d'affresco nella cappella di San Giacomo nella Basilica del Santo, ancora a Padova, impresa decorativa nella quale l'artista affiancò Altichiero. Nel ciclo poi Jacopo esegue, adottando un criterio di narrazione continua che ricorda le colonne storiette romane, 5 delle 8 lunette che illustrano la storia di San Giacomo ispirandosi al racconto della leggenda aurea di Jacopo da Varazzo. La predica di San Giacomo e il contraddittorio di Fileto, la cattura del mago Ermogene e il rogo dei libri eretici, il miracolo e la decolazione del santo. La regina lupa che rifiuta la sepoltura al cadavere di San Giacomo. Infine, particolarmente notevole, il crollo del ponte al passaggio dei cavalieri che inseguono i discepoli del santo liberati da un angelo. Lo stile dell'artista si distingue da quello più classico di Altichiero per un'interpretazione goticheggiante del linguaggio di Giotto, testimoniata dalla linea di contorno fluida e inquieta con cui sono redatte le figure. Queste ultime, minute e caratterizzate da una gestualità molto espressiva, insieme all'intonazione scura del colore, rimandano direttamente alla formazione bolognese di Jacopo, che poté risentire dell'influenza limitare da Bologna. Altichiero nell'oratorio di San Giorgio. Nell'area cimiteriale adiacente alla Basilica del Santo, Raimondo Lupi fece costruire una cappella rettangolare, coperta da una volta a botte, con funzione di mausoleo e intitolata San Giorgio. La decorazione d'affresco, affidata al veronese Altichiero, illustra le storie dei santi protettori della famiglia committente, con evidente intento encomiastico. Sulle pareti laterali si succedono, disponendosi su 2 registri, episodi della vita di San Giorgio, Santa Caterina e Santa Lucia, mentre scene della vita di Cristo occupano la parete d'ingresso e una grande crocifissione, quella di fondo. In quest'ultima raffigurazione Altichiero utilizza colori chiari e sfumati, esaltando la volumetria delle forme attraverso il confronto di masse di diversa intensità cromatica. Si sofferma inoltre nell'analisi accurata dei particolari dei costumi, delle armature, dei finimenti dei cavalli. Con la stessa cura descrittiva dipinge gli sfondi paesaggistici e architettonici, ricchi di riferimenti alle costruzioni contemporanee. Frequente è anche l'inserimento di personaggi della Padova contemporanea, come Francesco Petrarca, ritratti nell'atto di assistere agli episodi della vita dei santi. Il clima preumanistico della cultura cittadina si riflette poi nella ripresa di elementi dell'antichità classica, quale la scultura rappresentante Giove nella scena in cui San Giorgio fa crollare gli idoli. Venezia tra Bisanzio e Giotto. Il ciclo padovano
della Cappella degli Scrovegni costituì un'autentica testa di ponte per la diffusione del linguaggio di Giotto nell'entroterra veneto. Venezia, invece, città di frontiera affacciata sul mare e rivolta per questioni politiche e commerciali verso l'Oriente, fu per lungo tempo dominio incontrastato della tradizione artistica bizantina. Tuttavia alcuni artefici non mancarono di diffondere a essa spunti tratti dal linguaggio figurativo occidentale, rinnovato dalla rivoluzione apportata dal Giotto, creando così uno stile assolutamente originale. Il capofila indiscusso di questa maniera sincretica, capace di accogliere e accostare gli elementi più vari e disparati, è Paolo Veneziano, il cui esempio sarà seguito da altre personalità di rilievo della vicenda artistica lagunare. Qui Lorenzo Veneziano, Stefano Veneziano e Nicoletto Semitecolo. Quali Lorenzo Veneziano, Stefano Veneziano e Nicoletto Semitecolo.